non vedevo l'ora sbottacrypt distraetemi eccomi faccio vedere io come si fa avvicinati si è il coraggio mi piacerebbe saperlo fare eh hai paura onore gloria al dio re troi fa male non fermarti l'odice alle stelle no ti va di combattere stop finirai per ammazzarmi un rottame ambulante troppo tempo che da sovrappigli non arragnati Tyreen muori una volta per tutte non capisco non siamo altri siamo degli dèi cazzo non arrenderti abbiamo già vinto cominciò a stoffarti che te ne pare ordini indichiata finalmente Tyreen ci siamo quasi Tyreen porta i miei saluti alla morte guarda un po' qui senti il mio potere prendiamo la situazione più intima vieni qui paligia criste esplodi esplodi stop finirai per ammazzarmi altra roba da rottamare non arrenderti Tyreen dai fermami se ci riesci che sensazione incredibile adesso siamo inarrestabili non hai speranza paligia criste sono imbattibile sono imbattibile no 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 La ricomposizione ti dò. Rai, non resisterò ancora molto! Non osare abbandonarmi adesso! Troppo tardi, vuota Clint, hai fallito! Elbis è carica! Lo vedi cosa sto facendo? E anche per sogno! Gran sorpresa! Ora tocca a me! E' la fine, fredone del cazzo! Troppo tardi, vuota Clint, hai fallito! All'attacco! Senti il mio potere! Ti spiaccerò! Ti distruggerò! Senti il mio potere! Elbis è carica! Hai perso! Volate! Faccio... Non è possibile! Noi... Noi... Ce l'avevamo quasi fatta! Ce l'avevamo quasi fatta! Noi... Maia! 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 Sembrano aver trovato la legittima proprietaria! Maia! Aveva previsto tutto! Ti stanno bene, Ava! Ma... Tu come farai? È finita! È finita! È questo che conta! Già! Wow! Guarda! Bellissimo! Terrificante, ma... Bellissimo! Tieni, Ava! Tocca a te! Tieni, Ava! Tocca a te! Ma che cosa? Ma che cosa? Ce l'hai fatta, Troi! Mettiamo fine a questa storia! Riuscite a sentirlo! Un Dio si sta svegliando sotto i nostri piedi! E lo abbiamo liberato noi! Presto il distruttore sarà libero! E quando lo prosciugherò... Rimarrò l'unica stella dell'universo! Riuscite a essere liberato! Ed eccoci dal vivo Beh, loro no, loro sono stramorti Oh, pensavate di vincere Sarà per la prossima volta, superfan? Oppure no, l'ho detto solo così per dire Game over, stronzi! Game over Ha funzionato davvero! Impari in fretta, sei stata brava Che cosa succede? Si sta aprendo la grande cripta Pandora Pandora è la grande cripta Ehi, ehi là, mi sentite? Che avete fatto? Avete condannato l'universo?